Ben ritrovati cari amici per questo nuovo appuntamento con il meteo. Siamo ormai reduci delle festività più importanti del Natale, quindi ci avviamo verso un nuovo fine settimana. Per capire cosa accadrà in questi giorni iniziamo con una mappa al suolo incentrata nella giornata di sabato. Potete notare vicino all'Italia, quindi tra Francia e Italia, una perturbazione con quella linea in avvicinamento. Si tratta appunto di una perturbazione che verrà a farci visita nel corso del pomeriggio di sabato e che interesserà parzialmente la giornata di domenica. Quindi possiamo dire che per quanto riguarda il fine settimana, partendo da sabato, potete notare le precipitazioni che interesseranno buona parte del nord, specialmente i settori centro-occidentali, qualcosetta nella Toscana. Si tratta appunto di questa perturbazione che nel corso della notte attraverserà il territorio. In effetti domenica abbiamo delle residue precipitazioni al nord-est, specialmente al mattino, e delle precipitazioni sui settori tirrenici. Possiamo dunque dire che avremo un weekend sì un po' capriccioso, con temperature che a dire il vero non saranno fredde. Infatti per il freddo invernale bisognerà attendere probabilmente con il nuovo anno. Per ora ho detto tutto, auguro a voi tutti un buon weekend, se avete tempo e voglia ci vediamo nel prossimo appuntamento.